supplica alla vergine maria nei giorni dell'epidemia del coronavirus o vergine santissima madre nostra tenerissima augusta regina del carmelo nostra patrona in questo tempo di grande tribolazione per il mondo intero ci rivolgiamo a te che con la tua intercessione ti sei sempre mostrata aiuto potente in ogni nostra necessità personale e comunitaria il popolo rionerese si rivolge a te in questo tempo di prova sicuri del tuo aiuto della tua intercessione della tua protezione tu madre di misericordia rifugio nelle tempeste della vita in questi giorni di timori e di trepidazione per il nostro avvenire a causa del dilagare dell'epidemia che attanaglia l'italia l'europa il mondo intero ci rivolgiamo fiduciosi a te e pur consapevoli che siamo peccatori ti diciamo con cuore di figli salvaci o madre aiutaci ad affrontare con la forza della fede questa difficile lotta contro qualcosa che sembra più grande di noi e che rischia di spegnere la speranza nei nostri cuori ti preghiamo o vergine santissima proteggi i bambini consola e guarisci gli ammalati conforta gli anziani da coraggio e vigore ai giovani e alle famiglie sostieni gli sforzi eroici degli operatori sanitari e delle autorità pubbliche ravviva in tutti noi la certezza che ogni sacrificio fatto per contenere il dilagare di questo terribile morbo ci aiuterà a raggiungere la vittoria sperata fa o madre che dalle tenebre della paura e dell'impotenza generate in noi da questa epidemia possa irradiarsi quanto prima nel mondo intero lo splendore di uomini e di donne che hanno saputo trasformare l'isolamento forzato in fucina di fraternità e i tempi di angoscia in spazi di preghiera fiduciosa tocca i cuori di ciascuno di noi risveglia in tutti il desiderio della fraternità autentica e aprici alla vera solidarietà affinché con il tuo amore nel nostro cuore possiamo sin da ora cantare con te il magnificat della salvezza e della liberazione ritrovate o maria santissima del carmelo nostra cara protettrice speranza nostra prega per noi mostraci dopo questo esilio gesù il frutto benedetto del seno tuo o clemente o pia o dolce vergine maria sotto la tua protezione cerchiamo rifugio o santa madre di dio non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova e liberaci da ogni pericolo o vergine gloriosa e benedetta maria santissima del carmelo prega per noi